Ah zi, meno male che te sei resuscitato, ci stavi già a manca... Voi siete i migliori amici che ci ho mai avuto. È un piacere morir con voi, regà. Oggi per me è già la seconda volta, quando dici una giornata de merda. Famogli vedere che basta siamo fatti. LA CIPOLLA! Non si mette nella matriciana, il bianco dell'amo nella carbonara, non c'è va! Stava l'amo S! Piuma! Fero! Piuma! Fero! Testuggine! Quattro!